Nome Daniela Claudia Età 32 Quasi 29 Pronto? Data di nascita di lui 14.03.1983 14.03.1983 Data di nascita di lei 21 ottobre 1986 21 ottobre 1987 Qual è in intimità il nomignolo di lui? Nessuno Qual è in intimità il nomignolo di lei? Nessuno No, non ne abbiamo Non ce n'è Quando vi siete conosciuti? Nel 2009 2008-2009 Ah no, siamo conosciuti nel 2008 perché nel 2009 ci siamo fidanzati Dove? Quando ti conosci? Siamo conosciuti al Caffè del Porto Ad Acidrezza Da quanto tempo state insieme? Nel 2009 Quindi 7 anni Ad Agosto 7 anni Dove è stato il vostro primo bacio? All'Afro Bar All'Afro Bar All'Afro Bar Situazione? Che io ero nel Privelo Invitare insieme nel Privelo Mentre stiamo ballando Qual è la vostra canzone? Le so Mangiamo molto avanti Chi dei due si è accorto prima dell'altro? Lei Forse io Perché Perché lei è piaciuto a lui? Boh Lei o a lui? Secondo me Perché sono stata intraprendente Perché lui è piaciuto a lei? Non lo so Perché Perché lui è lui Cioè non c'è un motivo Lui è Daniele Quando hai capito che la cosa si faceva seria? E' la prima settimana E' la prima settimana Dopo il primo bacio Quando avete capito che vi dovevate sposare? Mai E' perché eravamo stanchi di amicità Chi l'ha chiesto? Lei In più io Sinceramente In che modo? Ci dobbiamo sposare L'ho bagnato L'ho bagnato E hai tre desideri Il primo per te Avere i soldi Il mio desiderio? Avere un figlio Per lui? Avere i soldi Avere i soldi Avere i soldi Un desiderio per entrambi Avere i soldi Avere i soldi La casa Ma questo è difficile Il piatto preferito di Daniele? Ma ci non lo so Piatto preferito di lei? Bucco Bucco Pasta della salsa Ma mi metto un sacco di cose Non c'era un piatto preferito La cosa che fa impestellire lei La mia stravoltenza La mia stravoltenza Io La cosa che fa impestellire lui? La sua arroganza Tre pregi Tre pregi Di lei Lei Semplice Solare E' buona E' buona E' buona Di me Che sono Sento me simpatica Che lo faccio ridere Che sono decisa E che E che sono dolce E' buona E' buona Tre pregi Di lui Sorridente Semplice E' strafottente Allora Tre pregi Lui Nel lavoro Nel lavoro Nel lavoro Quando si mette Poi Quando Vuole fare una cosa La ottiene E' buona Una persona buonissima Daniele Troppo buona Tre difetti di lui Difetti miei? Questi sono Tre difetti di lei Tanti Che non vorrei Di scrivere Che mi metta zicca E mi porta col luce Che mi porta un po' Adesso Lombi palle Pesante Si a volte E' Basta Andiamo Tre difetti di lui Trafottente Disordinato E' Trafottente Disordinato E' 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 Trafottente Disordinato Questo è quello che Mi fa ingazzare Niente La scena di gelosia Più grossa Che avete avuto Lei canta Non lo so Una in particolare Andiamo a ballare A lui gelosia niente Daniele Io quando andiamo a ballare Che se la ricorderà sicuro Ha detto Che bel fiore Che ha in testa E io ho preso il bicchiere Questa può ridere a tutti Ho preso il bicchiere Di vodka E ne l'ho buttato in testa Ok Abbiamo finito Mandale un bacio E digli qualcosa Ciao amore mio Ti amo Ciao Ti amo Ciao Allora Ti amo